Quante parte ne abbiamo sempre riusciti a fare il passo? In una salata? In una salata I see that he puts a spray on there No! C'è un lato, c'è un lato Si mette la pizza in cima lì? Sta bene, sta bene, sta bene E adesso viene giù Ahhhh Guarda Adesso lì è molto calda, va giù Non c'è un po' Ma è pippe, cioè in Italia non c'è No, no, no Chiusa anche o no? No, perchè questa tutela è pippa Nella penina qua E la pezza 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 Ma non, non è, questo è un po' È un po' E la pezza Dottoroni Dottoroni Quello, che è un po' La pezza E la bocca